molto bene allora siamo qui a stiglia non si dice dove c'è andrea guida c'è signore c'è andrea guida è lui è lui cioè non è un fado montaggio è andrea di ciao ciao è lui lui c'è ronny mitico ronny poi abbiamo il gatto silvestro il gatto silvestro con il suo gattone bianco questa è la moto di andrea guida un gioiello della tecnologia di 12 anni fa faio nostra fanti che la usa berg di nicolino face lo mostro milanese che dice lo mostro è molto bene